In queste ore il mondo saluta l'elezione del nuovo presidente degli Stati Uniti d'America, Donald Trump. A nome dell'Italia mi congratulo con il presidente degli Stati Uniti d'America e gli auguro buon lavoro, convinto come sono e come siamo, che l'amicizia italo-americana continuerà ad essere forte e solida e credo che questo sia il punto di partenza per tutta la comunità internazionale anche al netto delle differenze e diffidenze che una certa campagna elettorale ha comprensibilmente suscitato oltreoceano e qua.